Vittoria doveva essere e vittoria è stata ma con tanta tantissima sofferenza. Il Catania batte 1-0 in Latina con un gol di Calaio e finalmente riesce a raggiungere la parte sinistra della classifica così come aveva chiesto e come voleva Mr. Sannino. Vittoria è arrivata con il minimo scarto in una partita difficilissima come era stato ampiamente previsto alla vigilia perché in Latina è una squadra tosta, una squadra ostica, una squadra che ha più volte messo in difficoltà i rosso-azzurri che amano complicarsi la vita e anche oggi lo hanno fatto in più di un'occasione. Ci ha messo lo zampino anche l'arbitro che non ha assegnato un rigore nettissimo ad Emanuele Calaio che invece è stato ammonito per simulazione. Alla fine però dopo 4 minuti di sofferenza, 4 minuti di recupero assegnati dall'arbitro Roca è arrivata questa vittoria, sono arrivati questi 3 punti che permettono al Catania di salire a quota 19. Il convalescente è guarito, lo scopriremo solo vivendo si direbbe perché manca ancora un tassello, manca una vittoria in trasferta, vittoria che potrebbe arrivare nella prossima partita a Terni. Certo qualcosa andrà migliorata soprattutto in difesa perché ancora continuano gli svarioni che permettono agli avversari di avvicinarsi moltissimo alla porta di Alberto Fison anche oggi tra i migliori. Cresce però il centrocampo grazie anche al rientro di Sergio Almiron, cresce il reparto offensivo perché l'intesa tra Rosina e Calaio è un dato di fatto ma cresce anche l'intesa con Sebastiano Leto anche oggi è uscito tra gli appausi da parte del pubblico del Massimino perché Leto si è impegnato, non ha trovato il gol ma ha comunque giocato in maniera generosa aiutando tutti i compagni. Catania che batte il Latina 1-0 con una perla, una punizione di Emanuele Calaio, anche oggi insieme a Rosina il migliore in campo, Catania che si prepara nel migliore dei modi alla partita di Terni anche se perde un altro pezzo perché l'ammunizione di Ciro Capuano costerà caro al difensore che sarà squalificato. In compenso però a Terni rientrerà Nicola Spolo.